Buongiorno a tutti amici di Mazzo Scacco, ben ritrovati a commentare il Norway Chess, questo torneo che durerà fino all'11 di giugno, che al momento vede in classifica capitanata dal buon campione del mondo Magnus Carlsen, seconda posizione Anand che sta facendo un grandissimo torneo, Mamediarov, Bashir Lagrav, Tari che ha fatto una bellissima partita oggi con Carlsen che andremo a vedere proprio all'interno di questo video. Si parte. Allora, siamo nell'Armageddon, ancora una volta, lo rispieghiamo per chi è qui per la prima volta, l'Armageddon è quel tipo di spareggio, in alcuni tornei speciali viene fatta questa regola, dove i due giocatori qui accanto puoi trovare il tempo anche di gioco. Il bianco parte con 10 minuti, il nero parte con 7 minuti, un handicap di 3 minuti rispetto al bianco, ma con la condizione che se la partita dovesse finire patta ancora un'altra volta, questa volta il punto va al nero. Carlsen sfigatissimo, sta giocando tutti questi Armageddon col nero. Da quello che so io l'Armageddon si sceglie appunto con l'arbitro, prende pedone, uno nero, uno bianco, tu tocchi una mano, Carlsen tutte da nero le sta facendo, quindi ha sempre lo svantaggio del tempo. Vediamo come lo gestirà. Tari con il bianco e 4 B6 difesa Owen, e tenetevi forti perché uscirà fra settimane un libro dove uno dei nostri maestri ha trovato dei repertori d'apertura infami contro E4 e ci spiegherà come difendersi da E4, C5, C6, E6, D6. E il titolo del libro è Il repertorio infame, proprio perché ci sono tutte cose poco battute, vie poco battute, ma molto utili soprattutto per giocatori di livello nazionale. Andiamo. D4, alfiere B7, cavallo C3, D6, mossa strana, solitamente uno si aspetterebbe 6, no, per dare, bella questa diagonale, per dare vita anche a questo alfiere, ma D6, probabilmente l'idea di posizionare il cavallo in D7 senza dare fastidio al proprio alfiere. F4, il bianco prende spazio, cavallo D7, cavallo F3, chiaramente qui a lato puoi vedere anche la barra di valutazione, man mano che questo bianco va verso l'alto è il vantaggio del bianco, quando il bianco scende vuol dire che adesso siamo più 1.05. E6, alfiere di 3, il bianco è pronto per arroccare, il 5 decide di prendere spazio ma tanto questo pedone al momento è controllato, arrocco corto, cambio al centro, cavallo. Ok, la barra pende ancora a favore del bianco che chiaramente ha due pedoni centrali, tre pezzi sviluppati, a differenza del nero che ha tutti i pezzi dell'arrocco ancora chiusi e uno sviluppo così, diciamo, abbastanza modesto. Cavallo ungiva in F6, probabilmente Carlsen vuole divertirsi e anche un po' stupire l'avversario con difese strane. Questo è il bello del campione del mondo che può permettersi anche questo. Donna E2, il bianco vuole completare lo sviluppo, manca solo l'alfiere da sviluppare, chissà se lo metterà in D2 o in E3. A6, alfiere A4 per evitare avanzate di pedoni, alfiere in E7 da parte di Carlsen, quindi anche lui vuole preparare l'arrocco, alfiere D2, arrocco. E finalmente lo sviluppo è portato a termine per il bianco, per il nero mancherebbe ancora la donna, forse in C7 sarà la posizione giusta per la donna, chi lo sa, lo scopriremo. Mossa del bianco, re in H1. L'idea, soprattutto quando questo pedone F è stato spostato, è che un giorno questa diagonale potrebbe liberarsi e quindi potrebbero accadere cose brutte. Quindi re H1 nel dubbio è sempre una mossa abbastanza interessante. Qual è diciamo il contro di questa mossa? È che in un finale, alleggerendo tutta la scacchiera, se il nero dovesse arrivare con una torre qui, scaccomato perché il re non ha vie di fuga. Però c'è tempo per pensare a quello. Cavallo C5, i pezzi del nero convergono contro il centro e il buon Tari gioca torre in A, va in E1. Probabilmente non c'era bisogno di aumentare così tanto i difensori su questo punto, ma sicuramente male non fa. È il momento di una rottura. Carlsen gioca D5, mossa che non piace troppo al motore, visto dopo questa D5 la barra qui laterale come è salita a favore del bianco. Consigliamo al motore torre C8, mettiamo una torre su colonna semiaperta, va sempre molto bene. Spinta, il bianco riesce a conquistare spazio, ma questo cavallo non è costretto a indietreggiare, ma va al centro.
questo cavallo è supportato da quest'altro cavallo, che è supportato dall'alfiere che supporta il pedone che al mercato un topolino mia madre comprò. Ok, siamo arrivati in questa posizione, si capisce che il bianco ha qualcosa in più, anche se devo dire che questi cavalli che si guardano a vicenda sono veramente molto forti. Questo cavallo in particolare sembra veramente inespugnabile. Bisogna trovare qualcosa da fare. Ora, si capisce che l'unico gioco che ha il bianco è sull'ala di re, perché sull'ala di donna vediamo che sì, puoi fare qualche spinta, ma non è che puoi inventarti troppo. Qui invece sembra che ci possano essere spinte interessanti, che le torri possono andare ad attaccare, quindi è il momento di attaccare. F5, giustissima mossa, e chiaramente il nero non può catturare, altrimenti si indebolirebbe la propria struttura pedonale. Alfiere G5 chiedendo un cambio di pezzi. Ti ricordo che se la partita dovesse finire in parità, il nero vince, quindi è anche una strategia quello di cambiare i pezzi. Alfiere per, donna per. Questa donna in una sola mossa si è portata in G5, casa molto attiva dove ronza attorno al proprio re avversario. Torre in F3 e ora c'è l'idea di un raddoppino di torri che non fa mai male e allo stesso tempo di portare la torre in posizioni attive. È il momento di ora E per F5, torre per F5, attacco sulla donna, donna in H6. Come si continua ora? Torre H5, continuiamo a dare fastidio alla donna e al punto H7, la donna si sposta e ora chiaramente cavallo in F5, il cavallo è tenuto dalla torre e minaccia di entrare su E7 con doppio tra re e donna. Chiaramente Carlsen non permette questo, la torre controlla a questo punto e adesso cambio, cattura di pedone, mi sarei aspettato una cattura di cavallo, però ci saremmo poi ritrovati in una posizione di questo tipo. Credo che entrambi andavano bene, questa sicuramente è più interessante. È il momento del bianco che gioca a cavallo di 6. Perché no? Questo cavallo è supportato da questo pedoncino, attacca due pezzi e probabilmente è interessante cambiarlo. Forse non cambierei questo cavallo per questo alfiere, perché questo alfiere comunque è chiuso, però insomma lasciarlo qui in D6 è sicuramente un ottimo avamposto. E ora bastava, non so, spostare questa torre in E7 e la partita poteva continuare, ma in partita Carlsen ha deciso di complicare il gioco con torre per E5. Grazie a torre per E5 il cavallo non è più tenuto da nessuno, quindi attaccabile dalla donna, ma anche è vero che questa torre è gratuitamente in bocca alla torre del bianco, motivo per cui ora il bianco cattura e Carlsen cattura. Alla fine di questo scambio, ritorniamo un attimino indietro così consideriamo bene che cosa è accaduto, il nero si pappa un pedone, perde la torre, ma si pappa un cavallo. Quindi è un cambio di qualità con un pedoncino in più, diciamo. Il materiale pende a favore del bianco, ma quali sono state le cose che hanno portato Carsten a fare una scelta di questo tipo? Sicuramente la voglia di avere una maggiore attività, ma sicuramente la voglia di eliminare questo cavallo che bloccava un po', scusami, questo pedone, perché bloccava un po' tutte le iniziative. Dopo questa ti faccio notare come si è creato un 4 contro 2 sull'ala di re. Quindi il piano ora del nero, scusami, stasera sono confuso, ce la posso fare, sarà quello di andare con una valangata di pedoni verso l'infinito ed oltre. Torre F5, G6, perché no? Iniziare a prendere tempo attaccando i pezzi. Torre di 1 attaccando la donna che si sposta momentaneamente. La torre si ritira e donna in E5 iniziando a prendere il controllo delle case scure. Donne 3, A5 bloccando definitivamente l'ala di donna, re in G1 e ora torre in E8. Torre in F2, qui si preparano attacchi contro il punto F7 e adesso F5, tutto annullato. Come ti pare questa catena? A me non sembra affatto male sinceramente. G3 per controllare la casa F4 e ora re G7. Ora qui il computer consiglia questa manovra, giustamente perché hai giocato torre F2 se non quella di andare a raddoppiare, ma Tari gioca cavallo in B5. Questo cavallo va un attimino fuori gioco
per ritornare in futuro, per ritornare verso il centro in futuro. Torre 7 per evitare giochini strani da parte del cavallo. B3, anche questi pedoni ora sono molto solidi e limitano l'attività del cavallo, motivo per cui Carlsen decide di ritirare questo cavallo in E6. Dove andrà questo cavallo bisogna vederlo, l'ideale sarebbe fare una manovra di questo tipo e andare in F3, dove sarebbe veramente indistruttibile. Il problema è che il cavallo non può andare in G5, quindi bisogna vedere un attimino. Cavallo di 6, questo cavallo prende un'ottima casa. Attenzione, stiamo arrivando alle battute finali della partita. L'alfiere è chiuso, quindi entrambi i giocatori cercano di migliorare l'attività dei propri pezzi. Alfiere 6 è sicuramente una buona diagonale per questo alfiere, anche se purtroppo è una diagonale vuota. C4, stoppando tutte le iniziative di questo alfiere. Cavallo C5, il cavallo vuole entrare in D3, ma adesso ti chiedo di cercare la mossa giusta per il bianco. Ti lascio qualche secondo per rifletterci. Ok, qui se il bianco non vede la mossa corretta può soccombere a breve. Allora, la mossa corretta che viene giocata in partita è cavallo per F5 e fra poco vedremo anche che cosa succede sul cavallo per F5. Se hai pensato a torre D5 sicuramente è un'ottima mossa. Cavallo per F5, chiaramente il nero doppio, no? È costretto a catturare, cattura di pedone ovviamente. E ora donna in G5. La donna attacca il re e attacca la torre. Tu direi, ma sì, che problema c'è? La torre è tenuta dalla donna. Il problema è che ora il re deve scappare, dove se il re prova a scappare lungo la colonna F, qualsiasi mosso segue torre per e cade la donna. Quindi il re non può scappare sulla colonna F, non può scappare neanche qui, ne consegue che l'unica opportunità di rifugio chiaramente è la casa evidenziata in verde H8. Ma su re H8 e la partita va proprio in questo modo, segue comunque ancora una volta torre per F5. La donna si deve ritirare e tra l'altro si minaccia anche l'entrata in ottava. La donna si deve ritirare cercando di mantenere il contatto della torre, perché se la donna, che ne so, si ritirasse qui per esempio, per evitare questo, perde il contatto con la torre. Anzi, qui il computer mi dice anche torre di 8, donna per, e a questo punto donna F6, donna F6, il re qui, torre G5 e arriva chiaramente il matto, fantastico. Qui Carlsen abbandonò, vediamo su donna C7 che cosa può capitare. Su donna C7 c'è torre F8, quindi bisogna controllare assolutamente l'ultima traversa perché ci sono entrate e niente, non ci sono cose se non dare la donna. Se tolgo la donna qui c'è comunque torre di 8, torre di 8, niente, non c'è modo per parare o la perdita della donna o comunque ti prendi matto. Peccato per Carlsen che comunque ancora è in cima alla classifica, gli sta dando di sfiga con questi Armageddon, un pizzico di fortuna ogni tanto non fa male, ma vabbè, è andata così. Bene, ci vediamo domani per vedere l'aggiornamento di questo fantastico torneo. Ciao!